Quarta corsa, confronto riservato ai gentleman, cavalli di 4 anni, ritirato Zephyr, sono 7, Zapping Sea, Zaza Bond, Zoe GMG, Zeno Colò, Zuba Font in prima fila, Zacco P, Zippo Starlight in seconda. I favori in chiusura sono per Zapping Sea, ma la corsa ovviamente è molto molto incerta, con la sola Zaza Bond che fin qui ha vinto in carriera. Macchina che stacca con Zoe GMG che si avvantaggia e va a condurre nei confronti di Zaza Bond, mentre si accoda subito Zeno Colò in terza posizione, gli altri più indietro, condotti da Zapping Sea. Sulla curva in vantaggio Zoe GMG, che completa i 200 iniziali in 16. In seconda posizione Zaza Bond, in terza Zeno Colò, gli altri leggermente più discosti, con Zapping Sea che ricuce ora il gap e si riavvicina. Tanto il quarto, completato da Zoe GMG in un tranquillo 33, e così c'è l'errore intanto di Zapping Sea. Così vediamo la mossa esterna da parte di Zuba Font che si trascina Zacco P. Zuba Font risale al sediolo di Zoe GMG che ora è costretta ad accelerare e se ne va il giro comunque in 1.5.9, 15.2 però davanti alle tribune. A largo anche Zacco P, lungo la corda Zaza Bond, poi Zeno Colò, cavalli a metà della penultima curva con Zoe GMG che continua a condurre e completa 1 chilometro in 1.22.1. All'esterno si impegna Zuba Font, alla corda Zaza Bond, all'esterno Zacco P con all'interno Zeno Colò. Ora si comincia ad accelerare, un parziale in 15 netto per Zoe GMG che cerca di andarsene ma rimane lì generosamente Zuba Font al suo esterno e si trascina Zacco P che scatta in terza ruota sulla curva conclusiva. A contatto Zaza Bond, poi Zapping Sea che è ritornato dopo l'errore, retta d'arrivo, entra in vantaggio Zoe GMG. Zoe GMG in evidenza su Zaza Bond, Zeno Colò, finale con Zoe GMG che conclude netto vincitrice nei confronti di Zaza Bond, al terzo Zeno Colò. 1.19 con 31 a chiudere. La vittoria per Zoe GMG, Michele Canali in sediolo, la prima vittoria in carriera per Zoe GMG, allieva di Marco Azzaroni che in percorso di testa va via con 1 chilometro decisamente blando ma poi allunga in scioltezza nel finale, controlla tutti i tentativi di Zaza Bond e anzi allunga vincendo abbastanza agevolmente direi nei confronti della stessa Zaza Bond, mentre per il terzo il regolarista Zeno Colò lungo la corda ha ragione del resto del gruppo.